Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la strocco a mio figlio e facciamo lavoretti per pagare le bollette e ti preparo a colazione con il forno di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci puttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo lavore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli sms se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo iodo del discount da un euro al chilo a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci attraventiamo a muti e ci stupiamo che sia passato il tempo ma pazienza lui passa noi fermiamo noi tu tu cosa puoi pensare che ci manchi qualcosa applausi un filo d'erba che forza una fessura tra un muro di mattoni e una piastrella un'imposta socchiusa su una lampadina gialla l'ampressione sulle leval di Monet il capolinea del tram 3 l'acqua che rimbalza in ruccelli sulla fila di piatti nel lavello l'odore di foglie tranciate sui binari un videoporno di Angelica bella il seme del piange di Giorgio Caproni una scatola di quaderni vecchi una foto di Valentina Fontanella tre piro pic non ancora perse in giro la conchiglia con venere del botticelli lo sbattere al vento di un la libertà gli occhiali appena puliti con lo svelto il tuo ospilarvi da una maglia assurda una lettera in buca raggiù nel latrio prevedios la bella in garzia martes l'ammorbidirsi della luce a sera eva ai voli da troioga al Valentino tu che studi la distanza delle nubi svegliati piano alle 8 del mattino le albicocche nella zupiera blu la canzone delle colombe di Cucini un burles di Cervi e Carmilla l'odore di Caprane in via Pinelli il disegno nello spinotto usd gli uomini volanti di Magritte i tuoi ricci ribelli i silos alla stazione di Vercelli il faintai boicheno sisus di Saffo il sorriso incrociato in Porto Francia il e ancora milioni di bellezze commoventi preziose che guardate o non guardate vissute o non vissute si sciolgono nel tempo applausi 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 Grazie a tutti